Ciao News Evento Torino Ciao News Evento Torino Ancora? Ciao News Evento Torino No, senza errori Mi provoca l'emozione Dai Ciao News Evento Torino Che? Ciao News Evento Torino Provo dire più piano Ciao News Evento Torino Ciao News Evento Torino Eh sì, Torino Mi raccomando Kausca Mi raccomando Kausca Spotnos, mi viene adesso Torino Mi raccomando Mi raccomando Kausca Fotografo Ancora? Mi emozioni Mi raccomando Kausca Fotografo Kausca Kausca Mi raccomando Kausca Mi raccomando Kausca Kausca Fotografo Mi raccomando Kausca Non dirlo piano Mi raccomando Kausca Mi raccomando Kausca Fotografo Mi raccomando Kausca Vedi un poco, fa bello. e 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 bolo e guarda e guarda a e' qui? e' qui? e' qui? e' qui? e' qui? questa giro da l'altra parte anche furbi diersi